Stai tutta una volta che l'hom e me Questa roba non cercheremo mai Di chi ci socio? A che consegni da fare? Di che? Ha già l'ultimo problema Hola, che tal mia mano? Ua, io lo sto attraversando in un brutto momento Non mi scuccia! Alla fangù Un zigna all'animale Ti vuoi fidare? Ma nonna sta morendo Ha chiesto di mangiare per l'ultima volta le mozzarella calde calde fatte da me Dammi qua, gliele porto il momo Ci vogliamo fidanzare? Salite, ah! Però... Dobbiamo una mozzarella Alla fangù Adesso guarda